processo di sterilizzazione, la fase di imbustamento e successivamente lo stoccaggio delle buste è una fase che richiede una particolare attenzione. Fatta questa premessa, il dentista e l'ASO, nel momento in cui procedono alla sterilizzazione, devono prendere una decisione, e cioè ci interessa semplicemente che il materiale venga sterilizzato oppure vogliamo anche che questo materiale sterilizzato mantenga la sterilità nel tempo? Se abbiamo scelto di voler mantenere la sterilità nel tempo, ci servono dei mezzi che ce lo consentano. Questi sono i cosiddetti SBS, cioè sistemi di barriera sterile. Le buste in accoppiata carta-film polimerico sono regolate dalla norma 868/5 e la 11607/1 e 2. Che cosa dicono queste norme? Ci dicono che la busta deve permettere la penetrazione del vapore, quindi la parte di carta deve avere dei pori che permettono l'ingresso del vapore dentro la busta. Devono conservare la sterilità, quindi una volta raggiunto l'acme del processo, i pori si devono chiudere per poi impedire l'ingresso dei microrganismi. Su ogni confezione poi deve essere apposto un indicatore chimico di classe 1 che ci dice se la busta è stata sottoposta a un processo che prevedeva il calore, ma non ci dice se è raggiunta la sterilità all'interno della busta. Prima di imbustare il materiale, questo deve essere completamente asciutto perché se la busta si inumidisce non funziona più bene e il materiale non deve occupare più di 3/4 del volume della busta stessa. Molta attenzione ai materiali acuminati che devono essere protetti da garze o altro per impedire la lacerazione della busta. Fondamentale, le buste devono essere poi termosaldate con una banda di saldatura di almeno 6 mm a 160-180 gradi. Nel caso decidessimo di sterilizzare materiali di sala operatoria vengono consigliati i doppi imbustamenti. Quindi in questo caso va messo carta contro carta e film contro film, facendo attenzione che la prima busta, quando entra nella seconda, non si pieghi agli angoli, perché in questo caso si potrebbe avere la lacerazione della carta.